Siete in tv Vediamo che bosca di più abbiamo oggi Ah però c'abbiamo anche il polpo C'abbiamo anche il polpo Bravissimo vai Grazie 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 Perfetto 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 Piano ora Piano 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 e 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